Attenzione! Tremo in arrivo al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Tremo in arrivo al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Tremo in arrivo al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Tremo in arrivo al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Tremo in arrivo al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Tremo in arrivo al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Tremo in arrivo al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Tremo in arrivo al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Tremo in arrivo al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.